Si è ribattata, si è ribattata Debora! Debora! Waila, Waila Ciao Debora canta una bellissima canzone di Shakira si, Underneath your clothes bella come Underneath your clothes eh, per confronto tra te Debora si stai guardando? guarda sempre gli occhi certo, mamma mia allora Debora sta nella mia squadra sono molto contenta vorrebbe dire lo stesso lei adesso lei canterà questa bellissima canzone sempre di Shakira veramente brava e ascoltiamo fermi un attimo, chi è rimasto in gara? ci sono ancora tre ah ecco ok, vai allora, vai Debora ecco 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti